Non lo so Ok Porca puttana non ci credo Non ci credo Cosa? Poi ti spiegherò Ti spiegherò Ti spiegherò Ti spiegherò Va bene Buongiorno Il senso di continuarla Non ce lo vedo proprio Capisce? Ma anche perché Non porta a nulla di rilevante E di utile C'è una questione personale Posso chiedere un favore? Anche due se riesco Visto che Ja Grut Sei un bastardo però Sei un bastardo Grut Ma non lo devi fare tu Ma compagno Mi porti forte rego Aaaaaah Ma che cazzo Ma che cazzo Ma che cazzo Ma che cazzo Ma mi cacciano da Io? Eh Ma dopo ne hanno fatto un altro Cazzo dieci Si Dove la fine Alessandro Dimmi Ma l'hai saputo che cosa porta il meteo? Che cosa? Sto cazzo Si muore molto velocemente No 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 Stavo scherzo Stai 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 due raggi E' una per me Oh Arriva Il bar mette Parico Che ho fatto Tu prendi quella a destra Io prendo quella a sinistra Ok Cazzo Uno due tre Cazzo Facculo ma voglio fare una roba assurda, vorrò saltare da qua Piovono a polpette ragazzi BESTIAAN A CONSTAN, BESTIAAN Oh daga fai schifo Mi sto sentendo male Ok sono Ali Belluna ciao Minchia che schifo qua dentro vecchio Perché non posi subito quella pistola e mi segui anziché fare lo stronzo puntandola come se fosse un giocattolo Dai alza le mani e vieni verso di me Forza Mi inginocchio Mostrami un valido portodarmi per detenerla altrimenti questa te la porto via e ti dichiaro in arresto Forza Ciao mezzo, ciao mezzogiorno come stai? Forza collega si avvicini e proceda con l'arresto Signori voi allontanatevi Da almeno due metri e mezzo di distanza Dai Minchia Che è successo qua? Ha fatto la smiccia, era per ammettare che ha fatto la smiccia Sì sì Questo c'è casino raga, preparatevi Barzante, barzante Qualsiasi cosa che dirà Sesso qua Signori mi ricevete in radio? Avanti Qui Adam 5 Stiamo mettendo in stato d'arresto un soggetto che utilizzava un'arma da fuoco nei pressi del singita Ma che stai a fa? Fermo, fermo Faccio un balletto di quelli per bene Guarda Oh mamma Il pistolone Sì sì, immagino Sarò un mese O salgo anch'io su Una Toros senza sportelli Come un minchione Oppure mi sa che non lavoro neanche io Eh sì Mi dispiace sentirla Quasi abbattuta Siamo addosso la vicenda No, gli ti No, te la fai schifo No, te la fai schifo No Sei tu bella Porco Oddio Che è successo? Eh, questo è il potere di sapere No, ma No, se te questo vado a vedermi Secondo che ti ti andranno a vedere Ah, ma sarà Che gli hanno donato un re Probabile Una puttana Eh, che cazzo Ma che c'è un sì Guido io se vuoi No, aspetta Non io come piallo Quello che hai fatto Se tolgono le armi quando stai qua Ma che cazzo, ma che cazzo Cazzo, avevi un M4 Oh, oh tre Aspetta Ok Ancora respira Ancora respira un po', aspetta Ecco, perfetto Ti faccio una bella sgomma da in testa Così ripammo il capello Così si impara a offender il capo Sì Scemo Dichelo capo Scemo Scemo o laziale? È laziale Via, andiamo A chi andiamo adesso? Eh, al 180 E poi come decide Andiamo Dobbiamo saltare Dopo direi Ma perché non ti piace? Ah, mi piace Guarda che arriva Alt Polizia del sesso La dichiari l'arresto per aver fatto sex rp Mi segue Oh, cazzo Mi ero dimenticato la cam Beh, il mio lavoro è finito Mi sta chiamando la polizia del tryguard Arrivederci E' brutta, se t'ha Power Gaming Power Gaming Oh no, qui, qui, qui Fermiamoci qui Oh, bello, grazie Che calina Buon signo Mamma, ma il latte? Voglio ci ciale Posso essere il giale? Quanto costa la patente? Mamma, voglio essere il giale L'abbiamo già fatta L'abbiamo già fatta Io non l'ho fatta Non l'ho mai fatta Ma io sì Non mi ha lasciato nulla Ma perché io Madonna Susanna Susanna Allora Silenzio Guido Mi sono emozionato Mi sai che adesso Mi sono cagato Si ignorate Si ignorate Si ignorate No Grazie a tutti.